Allora, questa qui si chiama la birra condita, è la birra che è bella, Marco, oggi. Ah, che bella condita. E ce n'è stata, depresione, eh, a questo posto poi. Che schifo! E voilà, abbiamo la birra con il cartello. E' il risultato. Ritando il suo posto d'origine. Ale! Ritando il suo posto.